Il leone e il topo. C'era una volta un leone che dormiva nella sua tana, mentre un topolino sgattaiolava fuori e saliva prima sulla coda, poi sulla schiena e infine sulla criniera del leone, mettendosi a ballare e a saltargli in testa. Il leone si svegliò e afferrò il topo e tenendolo tra i suoi enormi artigli ruggì di rabbia. Come osi svegliarmi? Non sai che io sono il re di tutti gli animali? Chi disturba il mio riposo merita di morire. Ti ucciderò e ti mangerò. Il topo terrorizzato e tremante pregò, per favore lasciami andare, prometto che sarò tuo amico per sempre. Chi lo sa, un giorno potrai anche salvarti la vita. Il leone guardò il topo minuscolo e rise, tu salvare la mia vita, che idea assurda, disse, ma dato che mi hai fatto ridere, ti lascerò andare. E il leone aprì i suoi artigli e lasciò il topolino in libertà. Oh grazie maestà, squitti il topo e corse via più veloce che poté. Pochi giorni dopo il leone fu preso in trappola da un cacciatore, lottò come poté, non riuscendo a liberarsi. Emise un ruggito di rabbia che scosse tutta la foresta. Tutti gli animali lo sentirono, tra cui il piccolo topo. Il mio amico leone è in difficoltà, esclamò il topo, corse più veloce che poteva in direzione del ruggito e ben presto trovò il leone incastrato nella trappola del cacciatore. Senza ulteriori indugi, il topo iniziò a rosicchiare le corde con i suoi denti a guzzi e in poco tempo il leone fu libero. Non pensavo che tu potessi essermi utile, topolino, ma oggi mi hai veramente salvato la vita, disse umilmente il leone. Il topo con orgoglio rispose, anche piccoli amici come me possono risultare essere grandi amici. Fine